Di San Leucio ieri sera concerto per un poeta, il poeta è Salvatore Di Giacomo. La voce di Roberto Muro, lo si sa, sembra fatta di nulla, sottile, sottile, eppure capace di evocare suggestioni profonde, di suggerire con variazioni infinitesimali una gamma di sentimenti opposti, dal pianto al riso, dal patetico al satirico. Ed è Murolo l'anima di Concerto per un poeta, Salvatore Di Giacomo, che si è svolto in prima nazionale a Caserta Vecchia con la partecipazione di Egisto Sarnelli, Claudio Carluccio, Mario Maglione, Toni Sigillo, Ciro Capano. Arravogliate che l'innassi barcatelle e in to monte e grutticella che più fresca soll'estate. Ha curato l'allestimento Antonio Casagrande, che ha pure letto, con la sua dizione aspra e precisa, alcuni versi di Di Giacomo, versi che possono dare appena un'idea della gamma espressiva, dell'impatto emotivo di questo poeta dialettale che è stato uno dei più grandi del nostro Novecento. Roberto Murolo ha aderito al mondo di Giacomiano con la stessa discrezione, la stessa misura stilistica del poeta, ed è questo il suo merito maggiore.